Ora vi parlo un po' di me. Ho cominciato a mettere ordine in appunti che conservavo disordinati in qualche cassetto, a scrivere qualcosa di nuovo e a pubblicare tutto questo in alcuni siti internet intorno all'anno 2000. Da allora è nato in me, che da sempre ho amato la lettura, soprattutto di narrativa, un vero e proprio amore per la poesia. Negli anni seguenti ho pubblicato con l'editore Aletti di Roma una raccolta di poesia, Le Mille Porte. Intorno al 2004 ho creato un sito di scrittura, Poesia e dintorni, che è possibile reperire all'indirizzo www.poesiadintorni.it. Sono stata anche giurata in un paio di premi di poesia, uno organizzato in Sardegna e l'altro nella mia regione, ed in particolare nella mia Valle di Sole. Da qualche anno collaboro come direttrice artistica al progetto di diffusione della poesia ideato da Bruno Mancini. E in questo periodo ho scoperto che occuparmi della poesia degli altri mi piace quanto occuparmi della mia. Ho una laurea di tipo di scientifico e sono insegnante. Occuparmi di progetti artistici mi realizza, perché penso che ognuno di noi sia completo solo se esprime tutti gli aspetti della propria personalità, sia quelli razionali, sia quelli creativi ed artistici. Attualmente faccio parte della Commissione Cultura del comune dove risiedo, Vermiglio, in provincia di Trento. Una settimana all'Hotel Miramare Castello dedicata alla poesia e alla musica nell'ambito del progetto La mia isola. Ne parliamo con Roberta Panizia. Cominciamo da lontano. Che cos'è questo progetto? Come nasce? E il progetto La mia isola nasce innanzitutto per volere di Bruno Mancini, che è già qualche anno che l'ha ideato e lo porta avanti. A questo progetto nel corso del tempo si sono affiancati artisti di vario tipo, soprattutto poeti, ma anche pittori, fotografi, musicisti e anche un attore, lettore che legge appunto adesso le nostre poesie. E quindi è un qualcosa che si è protratto nel corso di vari anni e adesso è sfociato nella produzione di questa terza antologia, Ischia, un'isola che contiene appunto poesie di vari poeti. Ecco, quindi un progetto che esula, diciamo, da quelli che sono i confini strettamente geografici dell'isola, perché racchiude, insomma, tante persone, tanti creativi anche di altre parti d'Italia. Sì, ci sono poeti, c'è una poetessa che viene dalla Lettonia e poeti che vengono da tutta Italia. Abbiamo inserito anche poesie tradotte in inglese. Insomma, cerchiamo comunque di allargare i confini di questa isola, che comunque è un'isola sicuramente fisica perché c'è Ischia da cui è partita l'idea, ma è un'isola che è un'isola di poesia, di arte, di cultura, nella quale tutti possono entrare e sono certamente benvenuti. E questa è la seconda edizione dei reading di poesia, perché l'anno scorso già avete cominciato con una cosa analoga. Sì, anche l'anno scorso abbiamo tenuto una manifestazione simile a questa, sempre a luglio, sempre qui negli hotel Miramare Castello e Mare Blu, qui a Ischia, e ci sono state letture di poesie, presentazioni di quadri e musiche come quest'anno. Come ha risposto il pubblico? È venuto numeroso. Sì, sicuramente l'anno scorso abbiamo avuto un riscontro di pubblico, quest'anno nelle serate che si sono svolte siamo rimasti soddisfatti e abbiamo visto che il pubblico ha accolto positivamente le proposte che gli abbiamo fatto. Adesso voglio sentire qualcosa dalla poetessa, perché io so che lei compone. Sì, scrivo poesie da qualche anno. Provo a scrivere e vedo che insomma chi legge apprezza quello che scrivo e questo che scrivo e mi ha incoraggiato a proseguire.
Nazionale, che si avvale di vari di artisti disposti a collaborare in prima persona alla realizzazione degli obiettivi culturali fissati, e cioè alla diffusione della poesia, dell'arte e della cultura in generale. Data la frequente latitanza delle istituzioni che spesso lasciano la cultura in balia di se stessa e dei propri mezzi, i nostri ambiziosi progetti si avvalgono del supporto di sponsor e della loro pubblicità in generale. È forse ardita l'idea di accostare poesia e pubblicità, ma riteniamo i fini che ci prefiggiamo tanto importanti da farci superare il disagio che questa scelta innovativa può inizialmente produrre. Disagi del resto ben noti a chi si incammini verso strade mai prima seguite. Ora vorrei fare un cenno alla struttura di questa e delle prossime serate, che saranno divise in due parti. Roberta Panizza. Tra Capri e Sant'Angelo. Sorridi a queste onde antiche, l'eterna patria di marinai senza paura. Tu che viaggi sempre i vortici del nulla e non sai chimere per la chiglia, le schiume d'arcobaleni e le incerte scie di luminosa pace. Rinunci al guado in questo attimo di luce, ma non ti celi. Per chi ti cerca, urli come brace. Roberta Panizza. Vogliamo leggere allora qualche poesia da questa antologia Ischia, un'isola di poesia, in modo da dare proprio prova che tu non sei solamente un bravo cantante, ma anche un bravo attore. Ah, io ci provo, ma togli quel bravo. Partiamo. E togli pure l'attore, che alla fine insomma... leggo un po' di fogli qui da leggere, un po' di poesie. Questa qui sono due poesie di Roberta Panizza, una brava, bravissima poetessa trentina, pensate. Che gelido crepuscolo di sogni in questa notte d'ombre senza luna, scivola il suo canto antico il vento su dune di pensieri lasciati bianchi ad aspettare. Qui c'era il sole! Ed è un sussurro di silenzi, in lenta ascesa, il tepore lieve su questo inerte fiume d'onde. La terra calda ancora sorride, se solo ancora durerà il ricordo. E questa si chiama Notte di deserti. Ora c'è un'altra che si chiama Tra Capri e Sant'Angelo, sempre di Roberta Panizza. Sorridi a queste onde antiche, l'eterna patria di marinai senza paura. Tu che viaggi sempre i vortici del nulla e non sai chimere per la chiglia, le schiume d'arcobaleni e le incerte scie di luminosa pace. Rinunci al guado in questo attimo di luce, ma non ti celi. Per chi ti cerca, urli come brace. E questa è Roberta Panizza. Molto brava, molto brava. Senti.
Capo chiama per Pondone, capo chiama per Poggira, chi lo fa te nire nire, nire nire con maschiel. Sono un'attrice più che una cantante, però siccome ho cantato quando ero ragazza, allora canto pure mo. E infatti mo mi canto un'altra canzone, che ci sta là? Vediamo, noi cantiamo. Questo praticamente la canzone per onestà per la Giavì non sono i cangì e vi dirò neanche sono i niti da Buscio. Direte voi che se chi è, insomma, ma che po' mi voglio presentare, sono Luci del Varietà. Luci del Varietà, Luci del Varietà, volete la suprema, e me guardate qua, venga che ti raggiare, ti riparlerò in tanta, eppure la spaccata ti farò vedere. Luci del Varietà, Luci del Varietà, Luci del Varietà, tu guarda questo qua, e guarda che mi fa, aspetta poca vista, è proprio relosisca, e dopo il Varietà mi venga qui. Sono una grande star, faccio tournée in Canada e nel Madagascar, non fo per dir ma non il rouge non trovi mai un curtuce, ti devi prenotare per Luci del Varietà. Luci del Varietà, Luci del Varietà, Luci del Varietà, e solo in Italia che non sanno capire, e voglio che la cascata non ti stanno a pensare, sul tanto che spaccata tu lo fa tutta. Luci del Varietà, Luci del Varietà, Luci del Varietà, a uno come te non posso supportare. Io ero licenziata, però la mia spaccata, cara da rimane, non te la fa per te. Che mi parla ecco, che mi ha raccontato con Lurio, che non ti faccio. Io ero licenziata, ma la mia spaccata, cara da rimane, non te la fa per te. Vede, non te la fa e tu ti fa. Ischia è un'isola d'amore, e che io dico anche da mare, perché Ischia o la ami o la odi, perché così è, tu lo sai, no? Gli ischitani magari qualcuno la odia pure, io lo so, questo che ho vissuto molto a Ischia, anche se sono napoletana, come sanno, però io Ischia ce l'ho proprio nel cuore da quando ero piccola. Pensate che quando avevo l'età di questa bimbetta, io stavo in braccio a Cigliano, Fosso Cigliano, Medo Pariano, Sergio Celli, che erano i cantanti dell'epoca, che magari forse lei che è ischitana manco si ricorda, e invece erano molto importanti, sono quelli che hanno lanciato la canzone napoletana nel mondo, perché noi sappiamo che è l'unica canzone che si canta al mondo, nel mondo, è solo la canzone napoletana. Se guarda vicino a un cinese, che canzone ti ricordi? Quello dice, io mi ricordo, oh solo mio, sta in fronte a te, basta, è finito. Oppure, yamma, yammango, non si ricorda assolutamente altro che quello. E poi la canzone italiana è Volare, di Mister Domenico Modugno, che era un grandissimo
Modugno era proprio un grande. Mo sto fatto è cinese, ma avete fatto in mente una storiellina troppo divertente. Allora ci sta con lui, un russo, uno cecoslovacco, uno italiano, siamo solo noi. Per cui gli altri sono andati, per cui ve la posso raccontare. Pensate, noi a Napoli siamo invasi dai cinesi, ci stanno pure gli ischi cinesi. Ma l'unico fatto che è successo è che oggi è G8, no? O cinese se ne è chiuso. Ho sentito il telegiornale che i cinesi come stanno facendo? Siccome praticamente il cinese è successo qualcosa in Cina, se n'è scappato ed è l'unico che non c'è. Poi ci sono tutti, hanno fatto una grande bella cosa, anzi io veramente dico viva Berlusconi, ha fatto una cosa bellissima. Lo so che tu sei di sinistra, ma che ce ne fotte a noi? L'antologia Ischia, un'isola d'amore, si chiama Un anello. Un anello perso sul greto di un fiume, un fiume perso, sabbioso, mostro del mondo interiore, che tutto tiene insieme, testardo, arrogante ed inutile, privo di etica, nascosto ed ignobile, mondo che odia con il suo infinito amore. Il sabbioso detiene l'anello, il drago che domina per richiamare l'eroe, il mito con la mistica sua compagna, visione, illusione concreta, anima amata, simbolo, archetipo del mio microcosmo, così pieno di vuoto interno, per qualcosa che c'era e che adesso non è. Anima amata, il tuo corpo non è più parte del mio. Bella, senti, non si chiama Dea Obliqua. Poi ci cambiamo quella di Carosone, puoi cambiare il colore. Sono scheggia di luce radiante sui gialli crema. Non mi distingui, ti scorro come il vento sopra il fosso, ti sfioro e passo, e ci disperdono i fuochi arsi della sera, ore sottili. Lo sai, per noi non è più alba, sono tre anni che a te mi porto, macchino stanca il capo sopra il muro. Adesso il corpo è giunco del canneto, non reggo più prove di carico. Mi piego impotente su di un fianco per te che io voglio, mai sarò dea o enigma rauco, mai obbligo a idea di tutto quanto. Per sua sostanza è fragile e subito si spezza e per deforma, visione scelerata ed io non replico. Bellissima. Ho memoria di un suono e il ritmo nel sangue e ora il tuo movimento e le eleganze maschie. Tu stupore dell'occhio, mi scremi, il maestro d'amore interferisci. Dopo di lei, prego, e mi entrasti nelle vene. Bello. Non finisce la messa di questa musica. Canta Napoli, Napoli matrimoniale. Sì. Il matrimonio è come il melone. Può uscire bianco e può uscire rosso. Dopo i confetti, i suoi asciutti difetti. Caro Giovanni, mo che tu ce vuoi fare? Se riflettevi, se vede, pensare. Tutto sti guai non sti va passare. Mo piangi e ti disperi e voglio rallucare. Te le pigliate brutte e niente sapa. Ti è piaciuta, era della caragare. La buttassi sull'altare, sotto il braccio insieme a te. Mo ti vedo afflitto, stanco, su coraggio, vuoi giù? Io voglio riuscire anche, mo cupida, mo pigliare. Questa è una vergogna, perché gli uomini diciamo che sono un po'. Questa è. Mi ricordo quando qual è. Se guardate mi fanno innamorare
la la la, a la la la, a la la la. Bruno, altina che è così bella, cavalla su camella, con pinocchio, la tracolla, con un bagno d'archile. Uè, si curioso, mentre scava su curtuso, scordate le lune cose, capo droghe non ci sta. A la la la, ma chi da va per fa? Questa è dedicata a una donna bellissima, gli uomini fanno così. Tu quando passi mi fai manina mossa, poi con carossa che schizza e va da. Si una pupata e tutto vicinata, si spira e fa. Sei una bonda, non lo vedi con barbiere, non sapone, pensa a te. E un cliente a coppa sette, sei se dici, ma chi è? Tu quando passi, tu fai la prima mossa, quello carrozza che schizza e te la sa. Si una pupata e tutto vicinato, si spira e fa. Sei una bonda, e questa la dedichiamo a tutti quelli che hanno qualcosa sullo stomaco, a quelli che non amano la vita, a quelli che sono pochi, a quelli che sono pazzi, a quelli che non si godono al mondo. Figlia della pastiglia, figlia della pastiglia, siete a me. Ti diciamo così, figlia della pastiglia, figlia della pastiglia, siete a me. Dalla lunga chioma di grappoli, in grappoli d'uva rossigna, in fiamme dei tronchi e dei tronchi ardenti, sfavillanti, una notte di cielo deserto, deserto nel cuore del deserto. Penserò alla tua malinconia, giovane Apache, d'attesa e di passioni, con occhi di memorie, memorie affastellate sopra i fumi dei tronchi assopiti, nelle notti di cielo deserto, deserto come il cuore del deserto. Amerò gli sguardi squillanti, giovane Apache, per la felice follia di silenziosi sorrisi, sorrisi all'ombra di tante chimere, dentro profumi dei tronchi spenti dalla mia ombra, ogni notte di cielo deserto, deserta più del cuore del deserto. No, no, aspetta, non è così. C'è qualcosa di più mordente, c'è quel battito. È inutile dire di foglie cadute, è inutile dire di ali spezzate, di zoccoli, di 100 cavalli, di 100 cavalle, di spade in guerra, di gocce di sangue, di 100 cavalli, di 100 cavalle, di 100 disgraziati. È inutile. Nel buio, donna, stregone e mago, come nei giochi di me bambino, di notte, preparo ampolle con i ricordi di fogli strani abbandonati. Nel sole, donna, sul filo un colpo di telefono, sul libro un velo di colori, al cuore un laccio. Le bambole sul letto, le foto alle pareti, i ciondoli non temono distacchi. Nel buio, donna, sul labbro un colpo di rossetto, sul corpo un velo opaco, ai piedi un laccio. Le bambole sul letto, le foto alle pareti, i ciondoli non vedono distacchi. Uno scrigno per te, profumo intenso di malizia. Non so se quando avrai smesso il flamenco sul capitello in fumi d'antico, alzando gli occhi, olè,
al simbolo vorrò sapere se, e il nome ti assalirà compresso tra un tacco e il mito, il nome ti forzerà bagnato tra cosce in ritmo, il nome mio al simbolo, lenta sui fianchi la gonna a ruota, pavoneggiando altera, rossa e nera, il sangue e la sfida, prima in corrida, lenta sui fianchi, la fiamma e la fine saltata, il nome mio al simbolo. O a braccia alzate, ole, se a terra inginocchiata, a capochino. Crudele nel mio dono, tu. Devi prendere la mia sedia, la birra, il sigaro, la penna per nascere. Ti giro intorno e non ti tocco. C'è un patto scellerato nel tuo domani. Tu devi prendere il mio sonno, il letto, il lume, le ombre per vivere. Ti guardo dentro e mi conosco. C'è un patto assurdo nel tuo destino. Tu devi prendere il mio amore. Lo cerchi, ti sfugge, lo stringi per essere Ignazio di Frigeri ed Alessandro, con cuore di un poeta. E tu, come nebbia che offusca i bracieri fumanti delle prime caldarroste, lì, lungo viali alberati della mia cara Bologna indaffarata, nessun miraggio di gioie confonde al cane il suo padrone. E tu, come pioggia che insuppa la rotaia urbana di un tram al capolinea, lì, tra portici uniformi della silenziosa Torino d'ottobre. Nessun deserto è breve per la lucertola randagia. E tu, come neve che ovatta frontoni e guglie di fedi spudorate, lì, tra cabaret da sballo della Parigi fulminante, le mie notti. Nessun miracolo gonfia le piume di uno stanco uccello migratore. E tu come sole d'aprile che intenerisce le zolle soffocate tra bosco e spiaggia, lì, oltre il canneto dai ciuffi in cima, sull'ultimo approdo della mia isola perduta. Nessun mistero, soltanto attesa.